non mi chiamare gomitolo io non mi ero il nome vabbè ciao a tutti ragazzi gomitolo tutti i gatti è gomitolo carta igienica basta vabbè ragazzi stiamo iniziando su questo slendy oh cazzo oh cazzo guardate che fai momento che mi lagga momento di lagga vero ucciso per primo però va bene ok allora ragazzi noi siamo in 4 noi siamo in 4 lupo è uno dividiamoli mi caghera d'osso ma io vado in giro eh io seguo uno di voi mi lagga da morire mio dio a me non è che lagga e l'avevo notato ho spattuto contro un albero ma perchè ti mettevi io vedo Stefano no è quel forever l'alore voglio vado in giro ho paura chi è? io sto seguendo qualcuno ma chi sei? io ho paura ma cos'ho io? io sono tra quei due chi è? tra quei due che stanno insieme si vinto ho paura oh mio dio ma che paura io sono soffia fuori vaffanculo non me ne fai un cazzo e muori dopo ok che fai? non è per colpa vostra ok fuori i peccopano fa un culo forever l'alore ho paura che è quello che corre? io santo ma tu sei sexy? rigna mi sono nooo li portaci di tua madre li portaci di tua madre e accendete la cazzo di luce e accendete la cazzo di luce come si spegne? scappa sto avanti e ora non so più dove deve andare io sono andato a qualcuno io sono qualcuno ah ecco chi è questo? ah ok pensa si abballa aspetta fermi vi vedo la vostra luce ragazzi dove siete? mi sono messo vedi un tizio avanti a me eh eh chi è quello che corre? ah sei ok questo è io siamo vicino a una casa valla sei tu quello vicino a sta cosa questo edificio qua vai claude no ciao ecco ah perco c'è ah li portaci di tua madre andiamo vai con qui guardami te guardami tu cazzo tu lo vedi? guardami cloro ma la corri cosa cazzo dobbiamo fare? aspetta non correre mi lasciai su dove sei? ti sento dove sei? oh non ti vedo più perché? dove vieni dove sei? ahahah perché dovrei spegnere la luce? eccomi ahahah ecco vedo un altro coglione aspetta ma dobbiamo entrare qua dentro? ahahah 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 lo vedo lo vedo i portaci di tua madre lì portaci su l'arma claudio devo salvarmi ho una pagina come si raccoglie? con la eh io sono morto ragazzi come sei? non me la fa raccogliere la pagina aiuto vabbè l'ha fattuto dove sei? eccoti andiamo ragazzi venite dove sono? non lo so ragazzi c'è paura io sono troppo bello per morire ahhh enoro ho fatto davvero di merda andiamo a balla dove sei? ecco te me lo dice a me ma laga solo a me non è che laga io ho visto gli occhi ma me sono scappato ho una sensibilità da paura ma nel senso che ti è ribida non è che mi laga mi va scatti a me non mi va scatti no ti ho perso Claudio fermo Claudio che ti fermo io sono già morto non è andare solo che sono morto io in che senso? sono morto si guarda a me perchè non si può andare è bruttissimo il gruppo non posso correre ma che cazzo sai vai Claudio non so chi è il come faccio a riconoscermi vabbè io e balla siamo in gruppo ho paura vabbè io ho paura vabbè di me qualcuno chiami la polizia chiamate la polizia chiamate la polizia io sto cagando sotto dove sei sicuro? ci siamo andando avanti da due ore e non abbiamo trovato ne merita sega una pippa però e tu che mi fissi? cioè valla mi sta fissando questo sguardo sensuale sensuale cos'è? cos'è? è strano che non abbiamo incontrato il figlio di puttana ma po' con due vanni ma me mi ha ammazzato erano saziato tutti no perchè se non ci vieno perchè io mi sento un po' probato fa un cuglio scappo no no ne hai capito mi ha mangiato e ti è saziato dove sei? io scappo oh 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 I portaggi di saporello il calore ma io! sono uscito ragazzo muta oh ti ho trovato un muro ho trovato un muro ragazzo mi passa mi sto cagato tutta un figlio morto ragazzo ragazzo mi sono trovato davanti la faccia a dimostra ma io sono morto non è uscito mi state guardando testi e di farina ea messa a casa 8 riconosco un po' che ho registrato ma perchè devo spegnere la luce non so se sei tu so solo io minchia ho visto balla aperta e si in un secondo mi sto riconnettendo mannaggia le duracelle io sono morto prima mannaggia le duracelle non si può neanche saltare ce l'hai trovato su una pagina sto cagando addosso ma fa' il culo se credi oppo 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 slender style nooo sono dovuto scelto ancora ho paura ahahah io non avevo paura cioè un po' di paura ce l'avevo il morto non avevo paura non avevo paura lo giuro lo giuro vaga le mie action sono pazzesche lo sto ascoltando inizio io vedo il lupo ahahahahah ok continuiamo oppure finiamo qua no finiamo dai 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 ma io non ti voglio giocare io pure però non registriamo cammela va bene va bene vai vai dove vai a cagare no cammino seguitemi seguitemi ok aspetta vedrai ah ecco vedo gommito che si muove oh guardi c'è una madonna oh guardi c'è una madonna oh guardi c'è un gommito lo sembra che sta facendo il teletrasporto sono goku ahahah oddio che sa vuoi fare una attraverso un albero c'è riuscito ho paura abbiamo questa è l'albero dell'amicizia l'amirata d'amicizia oh si seguitemi mi porta la salvezza no ci portiamo quella stronza di mostro ahahah eccolo l'ho visto l'ho visto che cazzo è quello che si sta rampicando ero io ero io ero io non c'è più non c'è più il pezzo di merda vabbè eccolo me lo sei oddio l'ho visto ahhhh ahhhh oddio cazzo ci allontaniamo da sta mondetta magari se andiamo verso il bosco o dividiamoci scusate no dividiamoci ma che sei falso mi faccio una cosa ma che sei falso eccolo eccolo Aeeeee non cazzo le schiame no don bian patelna per te tutti calmi un secondo devo fare un piano questa c'è in cura con la rosa distrugge la moto alla prosta non si mangia non siamo 4 ero io fai a correre intorno oddio chi è quel coognone che va avanti aspettami coglone a a a a a scena gli occhi a a a a a a T'ho visto, eccomi, sono salvo Io vedo la vostra visuale Vai Stefano Chi è quello che ce l'ha spento la luce? Ti voglio vedere Chi ha spento la luce a questo qua? Qua c'era il lupo, mi ha ucciso E' bruttissimo Questa è la visuale di gomitolo Dai, vai avanti Chi ha spento la luce? Aiuto, ho paura, sono al buio Eh, questa è riga, accendi la luce Non riesco a vedere bene la tua visuale Cosa succede? Contatto a destra Eh, io sto a tenerti Non riesco a vedere la tua visuale, ringa Cioè, setta La vedo però, sì, la vedo però Niente, stai ancora agire anzalando a cazzo No, ma sono so No, ti vedo, ti vedo qui Aspetta che vado a vedere gli altri due Sto ancora all'albero della mia Amicizia Sì, siamo all'albero della amicizia noi Oh, io non ti vedo Oh, mio Dio Non hai visto quanto è brutto Ok, ora sta camminando Io ho visto in faccia prima Io l'aiuto, il mio amicizio Eh, devo andare avanti Io sto ancora vedere Mi sto uccidendo, io scappo Non mi ha ucciso Oh, spegniamo un po' di luce che mi sto fastidio Cioè, nel po' dove mi caso speriamo Dov'è? Quello di balla Ecco, questa è la visuale di balla Credo Voglio morire Voglio morire Dove tu hai ancora fermi? Dai, stai, lo vediamo Ma questo non è l'albero della amicizia Ma io non so dove cazzo sono Ma siete stati vicini? Dove cazzo siete? Oh, io con balla Tento di seguirti almeno, vai Ma no, vai tu Io sei cazzo, non hai capito Ok Ok, questo è il rigno che ancora sono Ma io lo vedo la gavito Eh, io laggo Non è che mi vedi la gavito Questa è di gomitolo Questa è di gomitolo Si vede proprio i scatti paranormali Oddio, sento la musica della gamba Cosa, io continuo quella cosa Al labirinto, mi incazzo Ok, rigno Non mi far caccare Ma, vaga, vaga Cato che mi sta tirando Vaga, vaga, un attimo Usciti un po' tutti Che dobbiamo seguire uno che non lagga Vaga Vatti, no, scusa